Nooo, si ricomincia con la scuola Yo, Favij Vedo che se ne va il sole E farà un freddo che si muore Questa estate ormai è finita E chi la vede più la f***a Mi manca l'ombrellone, il mojito con limone E i balli di gruppo dove sembra un po' minchione Ho i debiti alle stelle, non voglio prender sette Prof, dammi un triplo sette La scuola è quasi alle porte E giuro che mi sparo in fronte Quest'anno sognavo di essere bravo, sì come un secchione E invece avrò il solito tre Sì sì, proprio il tre Non manco un cinque o un quattro, ma il tre Mi girano un botto le palle fra te Io vado a vendere rose Ho italiano per due ore E sai che odio il professore Mi fragello anche un colt... Se c'è tanto ogni lezione Non prenderò mai nove Le giornate così lunghe Intervalli troppo corti E ti svegli alle sette E tua madre non sopporti E mentre l'estate finisce Dimmi che male c'è Se scappo ai Caraibi con lui E in classe ci vai te Scappo ai Caraibi con te Aspetta che vengo con voi E in classe si ci vai te Non fate gli infami, no Scappo ai Caraibi con te Siete un po' stronzi con me Dai classe si ci vai te Oh no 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 Yo FabiJ Ciao ragazzi Ciao ragazzi siamo Iban Dallas Questa era la parodia di BabyKey Voglio ballare con te Se il video vi è piaciuto Mettete un pollice in su E voglio fare un gioco Con tutti quanti voi Arriviamo a 120.000 like Entro stasera a mezzanotte Cosa? E Jacopo offre da bere Se volete un nuovo video con FabiJ E offre anche da bere Ok? Tutto quello che volete paga lui Poi vediamo Noi vi ringraziamo tantissimo Volevamo ringraziare soprattutto Il nostro Lorenzito Mui Caliente che ha partecipato con noi Grazie a voi raga Ringraziamo anche tutti Tutti gli altri Pietro E comunque volevo dirvi Che questo qua E' uno degli speciali Per i 4 milioni di iscritti Volevo ringraziarvi Per questo traguardo E grazie anche ai ragazzi Che hanno lo speciale Sul loro canale Fanno l'Oreo le views Ma manco a 3 milioni Siamo arrivati Va bene va bene Qualcosa ci doveva regalare Però abbiamo una cosa Per che FabiJ non ha Cioè domani sera Ci trovate a Miss Italia Finalmente i Pantella Sono un po' di gnagna Belli pieni Quindi domani Dalle 9 sulla 7 Quindi ragazzi E saremo i giudici Della parte social Per cui diteci Quella che preferite Che noi la votiamo per voi Ragazzi Esatto Quindi noi vi ringraziamo Tantissimo di averci seguito Questa settimana Ringraziamo tutti i presenti Tutti i parenti Tutti quanti E ci vediamo prestissimo Con tanti nuovi video Eeeeh Un saluto Pantelliano a tutti Se siete andati a questo punto Dei video Commentate con Pedalò Daniel pedalò Daniel immigrato Sul pedalò Eeeh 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 Laciista Eeeh Eeeh Grazie a tutti.